Hi people of YouTube, welcome back to a new episode of Saints Row. A parte gli scherzi, benvenuti in questa nuova puntata. Ci siamo lasciati la scorsa puntata con noi che siamo andati a Boot Hill, una isola che ci ha permesso di uccidere un sacco di gente con un sacco di armi. Ma a parte quello, che ti giuro vorrei tornarci per fare altre sfide, ma stavo notando quanto questo posto, secondo me, a parte che era una chiesa e partiamo già da quel presupposto, ma quanto questo posto diventerà figo quando questo posto diventerà veramente il nostro quartier generale, che abbiamo la scalinata verso le barche, abbiamo sta struttura qua che non so che cazzo sia, ma ti giuro questo posto diventerà bellissimo, sta scalinata sarà stupenda. E il cielo, guarda com'è bellissimo. Sembra, ti giuro, quando giocavo su Fallout New Vegas avevo visto anche una stella cadente. E ho messo la mod che metteva il cielo stellato. Ti giuro, sembra una mod, sembra tutto così estremo con la nebulosa, è tutto incredibile. Ma a parte quello, dicevo, abbiamo ottenuto finalmente la nostra gang. La gang gang. Scusatemi. E beh, finalmente possiamo proseguire le nostre missioni. Ma prima di fare quello, io direi che è arrivato il momento di aiutare anche Nina. L'auto di Nina. 3.000 dollari. Dream. Ciao Nina, dici? Ok, non è un buon momento, Nina? Vero? È you? Fucking Pantero stole my fucking car! Ok, questo non è una buona cosa allora. Yes! This is Sergio's stink all over it! I need your help! I'm getting my car back with interest! Ti aiuto subito, tesoro! Arrivo! E sarò molto rapido! Eccomi a chi! Soy arrivato! Eccomi! Ed è diventato giorno! You want the wheel? Arrivo! Try not to drive angry. Non guido arrabbiato! Nina? Sali però! Arrivo subito. So, any idea where they took your car? If they stole it, they're gonna chop it. But you know Sergio, I wanna make it personal first. Immagino. Take it for a spin, drag racing. Show the Panteros who's boss. Aha. Most likely place he'd do that is at the covert. Mostra chi c'è la più grande allora. Hopefully we can catch him there before he carves it up. Speriamo dai. Means to me. Damn. I don't know if I ever said this in so many words, but that guy is a first-rate turd bucket. Spent hours on that car. Anni, altro che ore. That's why he took it. Esatto. As far as he's concerned, I didn't betray Los Panteros. I betrayed him. He's got to make it hurt. I don't get it. If someone betrayed me, I'd just, you know, bang, bang. Bang. Not that I want him to do that to you, just seems easier. That's not how it works in Los Panteros. You shoot someone in the face, they're dead. You esatto. Fuck up their car, they're nothing. Esatto. Gli fai un torto sul personale in quel caso. Ecco fatto. Allora, aspetta. Beccati questo. Minchia. Che colpo. Vediamo. È stato tutto molto divertente. Aspetta prima che mi investano per sbaglio. Ecco fatto. È il nostro party. Allora aspetta, vieni qui. Oh oh oh, calmo. Cambia arma che quello c'ha l'armamento pesante. Beccati questo. Stronzo maledetto. You really want to die over her old car? Aspetta. I'm coming for you. Sì, sì, stai arrivando per me, certo, come no? This is what happens when you touch our stuff. Ecco qua. Aspetta Nina che arrivo. Ecco fatto. Ancora, quanta gente sta arrivando? Ecco qua, aspetta. Nina, tienila. Che è successo? Calmo. Ah, che male. Vieni qui che ho bisogno di ricaricarmi. Maledetto stronzo. Dove sei? Comunque è la prima volta che un compagno
ci crepa vicino. Damn it, it's not here. We must already be chopping it. We've gotta get to the garage. Prendiamoci un monster truck allora. Se proprio dobbiamo fare casino, facciamolo in grande. Sergio's people are professionals. L'ho vista, se è spostata al volo. So you could facciamolo in grande stile, stavo dicendo. Doesn't mean I won't take it out of their ass for putting me through the trouble. Ah, che bello sto monster truck. Ci renderà la vita molto più semplice. Cerchiamo subito di non distruggerlo allora. Eccoci arrivati. Calmo, calmo, calmo. Eccomi qua, ciao. Fermo. Allora, che è successo? Allora, stronzo. Nina? Hola, Gabriel. Oh, hey. Where's my car? It's not here. No digas pendejadas. We both know you chop Sergio's special projects. Don't look like he's gonna talk. He's our only fucking lead. Wait, what was it you said about Los Panteros? Shoot tutti in lui in ostaggio. Ci penso io alla sua macchina. They're nothing. Wait, what? Ci penso io, tranquillo. Te la faccio diventare uno splendore. My car! What are you doing? La sto rendendo splendida, tesoro. Oh, my paint job, my fucking paint job! Lo so, dovevi parlare, tesoro. Dovevi parlare subito. Ok, ecco fatto. Sergio took your car to the quarry. What? No, we gotta go now! Va bene, mi esco subito dal menu, dammi un secondo. E usiamo la macchina. I don't get it. Vai, mi sbrigo subito. It means Sergio doesn't want to chop my car. He doesn't even want to sell it for scrap. You mean he's gonna... Right over the edge. There's no fixing that. Quello è vero. E abbiamo solo 3 minuti per arrivarci, eh? Hang on, we got all kinds of Panteros up our ass. E allora, tu occupati degli stronzi. Io mi occupo della guida, anche se l'esperta sei tu. We'll get there in time. Sì, certo. Intanto però cerchiamo di levarci dalle balle. Esatto. Non virare in modo strano, macchina. Ecco, fatto. Minchia, c'è uno cattivo dietro. Vai via. Tu crepaci. Stiamo arrivando, Sergio. Ti faccio un culo se... Madonna mia, tocchi quella macchina. Tu, Nina, pensa agli stronzi che sono dietro. Per favore. Calmo. Vai via. Ecco, fatto. Via. Merdos. Ok. Levatevi tutti dalle scatole. Maledetti! Compreso quello grosso e cattivo c'è ora. Vai, abbiamo solo un minuto. Merda! Non mi aspettavo che virasse così tanto. Dai che ce la facciamo, dai che ci siamo ormai. Ok, ce l'abbiamo fatta subito e soprattutto non ci sono più tizi che ci stanno inseguendo. Ci sono, vai tranquilla. Ecco fatto. Prendiamo anche qualche piccola scorciatoia. Un coyote, ma no. Che bello. Bella sta scena con la macchina. Anche se non è il colore che gli ho messo io. Però va bene uguale. Guardalo lì che stronzo. Che bastardo. No. Clink. La madonna è già esplosa. Cos'è caduto su una pozza di dinamite? Madonna mia. Va bene che probabilmente ci saranno delle rocce enormi che l'avrebbero distrutta, per carità. Ma da qui a farla esplodere solo cadendo è difficile. Beh, mi dispiace per la macchina comunque. I drove that car all the way here from Guadalajara. My family's so far away, you know? It felt like I was keeping part of them with me. Levati. Sta parlando, sta facendo il monologo. She never let anyone else drive that car. Chi? Esatto. My mother. Mom, lo sapevo. Dio mio. Week,
Ero indeciso fra la madre e il padre, però lei mi sembra una che è nata in una famiglia di donne belle forti. I promised her I'd take care of that car. E confiava in me. Let's go. We can still catch up to him. Nah. If Sergio's gonna fuck with my family. Io me la prenderò con la sua. I'm gonna fuck with his. E c'è ragione comunque. L'auto di Nina. Quanti soldini? $3,000 e $3,000 di rispetto. Bravi. Beh, direi che anche Nina ha avuto il suo momento di gloria, passatemi il termine. Quindi signori, vi ringrazio a tutti per avermi seguito, come al solito se avete seguito. Se volete dirmi qualcosa, sempre qua sotto. Noi ci vediamo al prossimo episodio. Ciao a tutti.